Stasera passiamo festa ancora per i 90 anni di Lina Macrelli che è qui con noi, quindi io direi di fare subito un grande applauso a Lina. Ecco, volevamo fare una cosa, una presentazione anche in dialetto, quindi Lino si doveva venire a dare una mano, io ti aspetto, così la facciamo con una traduzione simultanea, ma beh devi, perché a me non sono proprio a scuola di dialetto, e tu per me devi spiegare in italiani, in dialetto, ma persone che venga qua, non faccio una chezza di esse, non garantisco, proviamo, proviamo, allora, carico i cittadini, vi porto i saluti della nostra sindaca, lì c'è parte, la sentite che è assoluta, e a Bologna a fare un giro sotto i portici, e a Bologna per fare un diretto a Lina Tonda, ma io, però siamo tutti qua oggi perché ci vogliamo divertire molto con un'opera spettacolare. Allora, scelto da qua, perché la gente per tu è una massa, su un teatro che è benedizione di poese. Benedizione, no, benedizione, no, benedizione, no, benedizione di poese. Ecco, ben appunto, e ringraziamo anche Lian Mussoni, Miro Gori, tutti gli attori che questa sera si prestano con noi, per prenderci un po' di tempo e fare due belle risate con Paolo. Bene, bene, e ringrazio sempre in cala. Ecco, grazie, buon divertimento. Chiclis con l'orio a tu per me, e ringrazio sempre in cala, ma girà tu voi, e ringrazio sempre in cala, Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info www.mesmerism.info ciò, un è in posto a quei arrivo, di rimas per gran guerriero, ma di che il Dio della guerra e Dio marta e il mio saserva metti a pezza va per fegata bellezza. E Dio che è? Che buono? Che te che lo fa fuori da qualche età? Du serbi? Che guerra è vero va? Ah, io serbi lì, io serbi, che il fiul di Dio Nettuno, l'uomo sa cagliarmi è vero, e quando viene voi, che buono, ai faci spicurare l'exercito su un colpo, no? Come se fosse pur moi, dì? Ah, cosa sarà mai? Molto vero, padron, su che sia mi confronta a tutto il vostre braveure. Braveure esti d'oce fai? Sabeu io qualche del vecchio nostro, un bavarone, che il bavarone è teo, che dica che mi vende su scherzo il tic-tac. Molto strato il manieo che è che è il teo, poi è poi buono. Per ciò si fai? Pronti! E in India? Ma allora, per te che direi che è per quest'io di corni un elefente su un schaff? Corni? Un elefente? Ah, se direi, i dinti su un schaff. Molto, sai perché? Oh, sai perché? Sai perché, sai perché? Ma allora, se l'euro si li ponde avun, hai stracchivi la testa da palma, che è l'euro, hai scantivi lo schaio. E guarda se ti fate, eh? O sai? Che vieni con noi? Anni sozzare la memoria? Questa è tutta una conica che ha fatto per evidenti la cazza. Più vuole il carino a me che io mi schafferrò un se tu che hai il budiglio in roccia, sburrò un cuncleleo e basta dir la corda. Se cazzerò? Ah, non so scuola. Se cazzerò in i quelli e mette i suoi testimoni. Perché? Do quel che vuoi. Da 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 da! Scusi! E poi ci fai un po'. Bravo! Te ti fai sempre quelli qui qui, signor Padraon. Dovere, signor Padraon. Allora, so scrivendo. Mentre so, so scrivendo. Com' di noi, fattura da Pirgo Polinice. Uccisi! Cent cinquenta in tla Cecilia. Ad è che? Tla Persia e tla Latrinia, giunto. Tla Macedonia, duge. Sardegna, stenta. Totta roba ma sei del blumbestone, eh? Ad è che? Totale. Tre, doz'oic. Un piò, un men che... Che t'neva? Perché va che venga qua? Ad è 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 che venga qua. Ad è che venga la nostra memoria. Ad è che venga la memoria come te? Memoria papadoria. Che è, deve venga che è. Me ha fatto sempre a spedere. E tra l'ultima Padraon. Che se venga a Natanzibis, mi sto a spedere a spuntizzare da vedere che mi spudisci sempre. Quei... Deva vengutti. Chi fa saprò? Chi c'è? Chi c'è qua? Ma sei. Con niente ha bisogno, a due picche si va. Io ne sa tutto che va, a si lascia fa tutto. Che suoi è più bella tutto. Le ho la checchè. E a due al ventanato. Le ho la sacra che fa tra quel che va, ma che è un burdello. Alla far me interire. Ah, sì. Sei capito. Alla mamma. Ma chi è? Lei è l'Aquille? E me? No! Lei è il fratello. Ah, ecco le perché c'è bella, che c'è siano, perché porto a creare, ma sei l'elegenza, su tutto che è la fortuna, che fa l'amor saleo. Ma sei. Ma sei. E a due a tutti i patti che vanno esatto subito e che porto in piazza. Ciò, lei fa due che è sbagliata. Porco voi ero già. Io sto sempre da tonta, al proio che rompe casa, al falmoce, al sedacca, tante miei che abbiamo passato. Tu c'ho andato, andato in piazza. C'è te lo fai a quella chiesa. Tant'acordi su te che avevi un peterino, hai vinto a pagare. Poi, la potete restare io che vanno a scrivere. Bene o sberta, dai. Andirei d'affetto, te le prendirei. Andiamo, sospitemi. Sospitemi, cosa viene? A questo colto pubblico e in gritta guarnizione, ci faccio un riassunto. Per piacere, attenzione, e se è poca don, con la vostra caccia antica, c'è qualcuno che scappa. Quei da senti qui. Ascini qua, avessi messi dai sacroscarani pronti per la godoria. Benissimo! al giro l'antefatto e il tetra da cui escoceva. In l'Atena dovrebbero chiamer mires gloriosi. e il segno di che, la mia gente si chiama con decenza e il giro. Questo posto è il giro. L'amore che vi vesti a destra in casa, e sarebbe che porti nei padròni un lavazzini, un luogo, un giro, un giro, un giro. Se stessi intemolo, Aldonia fa la beba per loro. Moisù, sa che il polizio è stato cazzo, non c'è nulla di merda, un patacca da faczo. Se stessi intemolo, Aldonia viva del scelare per gonfi, a forza di mandare i pesci e ciòche. con cui c'è, l'amnucca, picco polemici c'è, ma non è una gran massa che sta per voi salvere. Ed ecco, ma che fuoco con tutti questi suplezzi. Attenzione signori, che adesso viene il bello. E mi parlano di voi, a Atene, pleusite, un bravo buon d'azio. Occe, l'innamorato è una buzetta greca, fiocomansi. Un dè manda da lonti un incarico politico. E' un tempo di arrivare a tenere questo colonel di cara. Se affasta da zarrò. E' dottia la ragazza, che non c'è stai da tomba, che lavora la mara, la migena di venti, questo è di macarò. E' un dottor ideo, si impasta, che al fine da mano. E' po' la frega? E' porca. E' un tempo più buono, che porta via la fiore, un arrabbesso, insomma. Vole metterci un patello, e lo porta qua a Efesio. Appena che avvenga la scuola, ma non solo non hai, lo prendeci a me qua. A scelta, mezzo di mercato, vedi i pirati. E' un vento, ma stai va, e lo porta qua a Efesio. Appena che arriva qua, comparece davanti, che è bruciato da te, e capisce il padrone. Appena che l'ambe, corrella, la diventa, ben calata. E poi, non c'era il carrozzo, perché non c'è che c'è. E me, aspetta, attivata. E appena che il pregente, a me lì, che c'è un buono, l'aveva subito da me, l'aveva presa da me, l'aveva presa da me, l'aveva scappata, l'aveva torna a te, che c'è più innamorata, che buttasca là. e che ma la stella farà, la ne può niente a te. Ma, allora sto di bene bene, ha detto di dopo, a scrivere una litrina, a la darmi un girologo, e sto la portatene, e il mio padrone, la zera e la scaranella. a 10, è stato di diritto, che c'è una magenta di cheggio, una mente di giocare, o che c'è che è simpatico, per il plettone, costa andare a fare come mai, perché si è buona è, è me ha fatto di grandi mani, in cammin, perché stai a vincere, è gente, è colonello, è fatto di morire la granza di una camara segretta, di un'contrazione, a me ho fatto un busto di mucca, e mi era scappato qua, non ho chiesto di un'idea, che c'è, un uomo da naso, che succede, mi credo, che sta guardando la porta, è un padacca che basta, do paroli ben fatti, per dei dintendi in guerra, e la puntata, furba, quando la entra la camara, la fa la faccia tresse, ed istas quando la scappa, molte tutti i gomedi, i barbudè e i fomitocchi, con scuro trafico! Genti Repubblico, qui si racconta la storia del capostipite di tutti gli spacconi, dei Matamoros, Capitano Fracassa, Rodomonte, insomma, del Mines Gloriosus. Il Mines Gloriosus è una figura creata, pare, tra il III e il II secolo a.C., da un commediografo latino nato da queste parti, per esattezza Sarsina, Tito, Maccio e Paolo. Questo commediografo ha inventato il personaggio del Mines, il latino, ma oggi noi, come avete voluto ascoltare, non lo rappresentiamo nel latino originale, né ve lo facciamo ascoltare in una delle tante traduzioni italiane che sono state realizzate fino a ora. Bensì lo uterete, e l'avete in parte già udito, nel dialetto romagnolo di Sant'Arcadio. E questo, un dialetto che è assurdo a dignità letteraria trascinando tutti i dialetto romagnolo con personaggi come Torino Guerra, Melo Baldini, Nino Pedretti, solo per citare i più famosi. La traduzione dal latino di Plauto al Sant'Arcadioese è di Rina Macrelli. Rina Macrelli è cineasta, scrittrice, anche lei di Sant'Arcadio. Questa traduzione risale alla prima metà degli anni settanta, quando comincia la rinascita dialettale che citavo prima. Coincide, infatti, con la pubblicazione di un libro di Torino Guerra. Il libro è Ibu. Per l'esattezza dovremmo dire la ripubblicazione dei ibu con l'aggiunta di una serie di altre poesie. Il fatto nuovo è anche la presenza di una autorevolissima prefazione di Gianfranco Contini, più grande filologo e critico letterario allora vivente, che legittima l'operazione dialettale e, tra le altre cose, dice testualmente di ritrovare nel dialetto di guerra un qualcosa di inedito e irsolutamente verbale. alla pubblicazione dei ibu che è del 72 segue il seminario popolare su Torino Guerra e la poesia dialettale che si tiene proprio a cura di Rina Magrelli a Sant'Arcambio il 16 e il 17 giugno del 1973. Tra gli altri è presente Tullio De Mauro e naturalmente Augusto Campana che è il Sant'Arcambio Vese. nel medesimo periodo c'è un'altra grande opera che rilancia e fa rinascere la cultura dialettale e romagnola si tratta di Amarcon che esce alla fine del 1873 Amarcon è un figlio di Alcambio non so quanto a Fellini piacerebbe questa definizione o se l'accetterebbe oppure la spingerebbe ma sicuramente è un film di cultura di lingua e di ambientazione realitaria al quale e non lo dico perché siamo persi ad Arcangelo ha dato un fondamentale contributo nella scrittura e nella tessitura linguistica di solito Tonino Guerra alla traduzione del Pines Goliortus ha collaborato sin dall'inizio con Rina Magrelli e Giuliana Rotti in seguito sono intervenuti sul copiere Gianni Fucci e Tonino Guerra la Rocchi che è non la Sant'Arcangelo ma in generale la meno nota del gruppo dei coetri appunto di questo comune di questa città e anche con lei però che conosce meglio più genuinamente più profondamente l'anima del popolo di Sant'Arcangelo che è il popolo delle contrari ne conosce l'anima e ne conosce il dialetto che ha la sua espressione più genuina più immediata al contrario di Giuliana Rocchi Rina Magrelli non è il popolo è cresciuto in una mente dialettata ha respirato l'atmosfera dialettata è stata sudana di guerra Pardini Pederetti Fucci Rocchi ma non è dialettata il titolo è una traduzione fedele nel significato ma non ovviamente come vedete nella lettera nasce da un incontro a Sant'Arcangelo tra il grandissimo filologo filologo sant'Arcangelo già citato Augusto Campana e Rina Magrelli di Augusto Campana il già citato continuo diceva Campana sa tutto di tutto della Romagna Augusto Campana e Rina si incontrano Rina Magrelli lei ripeto a Augusto Campana che è già un affermato intellettuale ha un atteggiamento di soddessione di subitanza però nello stesso tempo gli vuole chiedere consigli e gli vuole raccontare la sua impresa gli confida il suo progetto di tradurre il mille sindromion in dialetto di Sant'Arcangelo Campana a sé che si è molto interessato e poi pone la domanda delle domande ma del titolo come facciamo per il titolo ed entrambi con un filo di voce simultaneamente all'unisono sussurrano è buono il titolo nasce così lo schiavo che avete ascoltato per ultimo nella storia è palestrione i due che avete ascoltato prima proprio all'inizio sono Pirco Polinice e Artotro Artotro il primo Pirco Polinice dice come avete capito è il soldato Fanfurone il burone appellativo che i figli e quelle non sono loro hanno italianizzato un sburone il secondo è Artotro che è un suo adoratore entrambi si esprimono nella lingua di Sant'Arcangelo che è caratterizzata dalla frequenza non direi ossessiva ma insomma molto forte dei titoli lo stesso dialetto sentirete dai personaggi della storia in queste prime faglie della vicenda avete udito quanto sia capace a quale punto possa arrivare il paureggiamento di Pirco Polinice lo scuro adorato da Artotro il quale lo incita e allo stesso tempo lo peffeggia avete udito anche da palestrione l'antefatto della vicenda che vi è stato già raccontato grazie al leggo compiacente si costruisse questa situazione per cui i due innamorati riescono a amoreggiare attraverso uno però la storia deve andare avanti e come va avanti per riuscire a riportare la ragazza amata tra le braccia del legittimo innamorato di corrente lei ama si escogita un ulteriore peff che è escogitata da palestrione si dovrà ingaggiare una cortigiana e farla passare per la moglie del vecchio che ha dato disponibilità nella casa per il plecone nella finizione lei era moglie di costui ma si finge perdutamente innamorata di Pirgo Polinice dall'ultimo la cortigiana si chiama Acro Delensia viene trovata rapidamente e la sua ancella di Filippa viene incaricata di portare l'anello a Pirgo Polinico questo anello è un peggio d'amore della padrona si tratta di un anello del finto marito e di Pecone il messaggio è chiarissimo il messaggio il corone è diretto la padrona la mia padrona dice l'angella brama di incontrarti e propone un appuntamento a questo punto riprende la vostra storia che Come stai bene, Bruder, come uscire di sera? Osamo sorridere a vincaricere chi suddele per te e a meglies da sé fronte. Accendere la salvezza. La patria è anche Re e hanno tolto una licenza adesso. Tremate, donne, tremate! Cos'è che accaderebbe, eh? Padron, mi avremo un'occasione per voi. Ma bella bella! Un'occasione? Che occasione? Prego a fendere il cielo. Cogni sia qualche don. E lì aveva un incontro. Lì che? Ma dai, di che? Ma dai, come mi sei? Puoi cercare questa nè, non te. Lei è una cura d'amore. Che comanda questa roba? Una cacciapacota, una donna bellissima, signor coronel, ma... extra! Lei è di popol o le signore? Com'è di popol? Merda, buona di popol! Non so come valli geni, sono in altra società. Le sposa o le vetva? Lei è un eletto, mio giro. Cos'è? Andò per quel? Che ti fai batà, che ti metti? No! Lei è un amore, un po' di veci. Da voi? Un pezzo di fiola che c'è. E' un po' di niente! E' un po' di niente! E' un po' di niente! Ha detto che come questa, che la posa stessa di voi, o niente! O che poi? Lei è bene, bene, bene! Le sposa che c'è, che sta a casa vostra. Ma lì ne ha fatto il volo, ma allora ne va più. E la mamma andrà a dire, tra questa gran passione, tra il tuo bambino, disposto a fare il niente! In i niente! In i niente! E' un po' di niente! E' un po' di niente! E' un po' di niente! E adesso, tanto che qua, dove la metti? E' un po' di niente, Laura! Mandare la vera qua, ma... La vaga di un po' è! Che intende di arrivare, la mamma è una sorella! Vi arrivere la mano, da voi? Accendo a te! Ma allora, non si può trovare una come da me! Vosè, capitenta, ti vuoi? Che castigaiori, sei da chi fa andare! E' un po' di prima, no? E se può, se può ossertare davanti a niente? In i niente, va si va! La donna lei è innamorata stronca! Saffarai ma staldai me! Oh, ecco la ruffiana, ma se... Che prezzi, l'ampeo porto ordine! Cosa è il porto ordine? Della scerba, le vittano a portanello! A bella femmina! Ma niente! Festa di clerta, la parra al fulmareno! Eccoci, te per entrare, dopo la felatrice! La fa sfanta danno d'alma, pirgo polinizio! Stavolta lo sento io, se ne nominano me! Sono capito alla sverestia! Da non portavo un fulmato, ti mando a mi spiagno! Le metto a vota treo su me! Sa che l'ermosca ha! E la voglia crea di clopo! E ciò, lei è un gran bell'uomo! Lei è portamente di dulce! Le belle sono! Lei è fascino di quante! Porca voi, anche questa lei non è dolmare! Te sei tu per vedere! Te sei che non dite mai! Vuoi spiegare le due cliente? Ossi, quella camerata... Me la dite se tu vuoi! Però anche sta dolmina! Questa è la turmare! Vuoi spiegare le due cliente? Vuoi impiegare le due cliente? Che tal scrivo ora? Da non c'è mai brutella? Asso qua, eccomi presente! Ma... che si? Ma sei tu so, ci dà marcaste! Si che? Io ti sento un segreto! E' segreto, poco segreto! Ma sai che tu dove hai un capesto? E' segreto per tutti! Ma per me ne è segreto! Se te canci un nemoio, dammi una prova, dammi! Vieni a sette donne! Fai un pochissimo un pochissimo! Troppi donne! Adesso ti sento un pochissimo di te! Siamo cagliati però non mi ha mandato nero! Oh! Ma c'è te! E lei? Dove? Dove? Ma però niente! Vieni verso il mio! Questa è la parola! Cos'è la parola? No no no, altra parola, patroce! Ariccio! Sì! Sì! Non so! Non so! Sì! Non so! Sì! Non so! Sì! Che cosa fai adesso? Per conquistare la torra! Te! Ti dai un peccarino! Lascia morta! Ma lo parlo! Ma... ma questo lo so! Ma che pompa! Stai volendo militare! Stai superarsi! Eccetera! Ma questo non lo ha fatto! Te ha fatto quello che ha fatto me! Accettando spai! Lo vedi? Lo vedi? Ci fa rotte! Vieni qui palestrone! Comandate padrone! Allora! C'è da dove? Che la signora la fa il che pensa il suo spirito! Te deve dire ma va! La non può più! Porrena! La fa mandare stasera per... Adesso la vuoi! Questa ragione! Ma... I pesca ma quella che mi dasz quanto! Secondo me... E brugneria che hai desfai tutti presciò... Travrò un po' il paio! Va! C'è peggra a me! Dicca a me! A voi turmèche ma troppi d'oro! Giusto! Allora! E te copas! Osprei che ti usciani! Dai! Dai burdella! O ti sai! Oh! Divina bellezza! Rivellisco! Tu bene! Quanti c'è ma per noi! Ma queste le confidenze! Chi si potò io a voi? Ma mi aspira che un decreto sarò vostra moiga! C'è brutella! Va bene! Tanto andene un po' troppo! Ma ecco! Ando a me che per me! Mi ha amato alla mia signora! Eh! Troppi niente! Che signora! Troppi o niente! E guai le! Che vo si troppi crucent! E troppi bell! Che vo! And si nega un nome! Voi si un dio! Ne deg! Conciamons capers! Per delac barionet! Patrone! Esta burtleta la me ha fat una banda! Que si e que sentit se? Una banda traspoza! Traspoza! Quale sposa! Hanno pochi da sposi! Quella! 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 La passione! L'amor! C'ha una puloi! Sarola! Parla pure! La vo! Arvo! Sla parola! La vo! C'ha permitta la brazzata! E' la bella 20 minata! Ma non può più alla burroina! Che una bella donna! O il volo velo! Come va! O l'amor! salvella va assi non era mai va ma è la testa con la farsa onde ha presentato a me ha tolomolo detto il voto non promete mi ma tutti andela ha s'incappato non mi costa l'amplice il mondo estibato vorrei la idade tutto ben prego ma è a voi sentire che io non è più non è mai 文 che non è più ma lui mi capta che non ti troppo è la montagna è preguitora che ci sono non è più fatta hoazza perché è me la sobra di maestra ma adesso è prima massa però è il libro dalle due giorni stiamo in grazie a me di poter venire a cercherò da fare tu qualche cosa va bene ma che sei un bisogno un'emiliazione con il suo divindere la lingua sanitaria fai moda starofiena alla cortina aperta la fai piscivato la fai sciupa e la fai anche a me non posso più non ho bisogno di capire è una grazia che hai fatto a spero che c'era una grazia che è un entro l'appagatore madonna ci vengo all'agnolo ma ti immagino che il fiù che fa fare una donna si tocca i pezzi che bisciassi ma basta son i miei fiù non sentiamo me l'anni mi dico che oh oh non è l'anni ma voi voi ammori mai so adesso non è da venere a me e vi dov'è vedere a giove ciò non si vede prima ma si viva la giove questa bomba nasca se basta che non puoi spiare ma va bene as aspetti allora ma sapete per voi e bisogna niente avrete bisogno da essere in quella che da volte è troppo le fadigate fatte io anche raccontati bene in quella eh la scoperta ma la filo comace ti accetta a preparare poi tocca presto lì ha detto di buon sì io è il mio padrone bene se su una febbra non c'è bene un pizzerone ma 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 ciò sentiamo te ma si va va qua taglio capirei non hai la tocca ciò te la seguo il nostro signore del caro ah non sono roti con io Santorino caposa tolla questa sa chiede perchè che ma si va un po' meglio o non l'ha da fare te l'hai vista la madre non ho visto la sorella ma com'è la sua sorella ma vuoi com'è e la mamma a due ore? l'arciazzo brutto mi dì la dora non c'è per te come lo dite quando è? che sta a casa qui qui? che ti dà quando è? risolvano le graziosi? ah ma allora sicuramente è buono eh da fare quanto si mangia 10 so un po' scopri i temi ma la filo comace vuoi aver sapere? meglio vuoi andare qua cos'è? personalmente c'è il calcio la scusa eh? non ti dò una per forza preparita ma che avessi in centro? sei sicuro che fai bene? beh ma avrei che non sia sicuro allora andiamo qua te però lo pensi qui che quando arriva aperta ti avrei già lasciato e dure? te ne dubita che se non va sono buoni l'andrò a cercare no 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 l'andrò a cercare perchè? l'ho mai già perso l'hanno ma quella è la generosità ecco diremo ecco diremo ecco diremo eh vedi bene guardate che arriva qua caldosso di padrone pleozzi le ahi astute Perché inti con i sei a missioni sposta ad Ario. Tra strada. O mio missioni. Visto un colestione. Ehi! Com'è la regesta? Beh, regesta! Perché? Beh, pure le retiessi non dire te. Davvero? Questa maggiore, da te ci dire bene, signor colonnello. E bene, bene adesso. E bene, o meglio che c'è. C'è una geniera che adesso non riesce a là che si occupa la congelia. Pure. E per scederla più in prescia di patate guidatore di arzene. Non ti dico la mia? E ora è buona. E la buona difficoltà. C'è, è potente per te. Che c'è la mia imbrota? È il momento di cimblenza che ti dà fuori da parte. Ma non ti dà mai che forza, di sbilsate fonda roba. E ma se ci... Che non vede proprio che adesso ci dà un po' di cosa, eh? Che guai! Guai, buono! Ma semmo regimè, tra doni, me, te e veci. A semmo sì! Se tu hai ora, è che sì! Le schifo a colpi! Te la si urdi! Ma te, che sia capitana! Comandi, generale! E tu l'ora, sì! Far coglione il soggetto! Oh! Un'amica mamma! Le impiazai! Semmo te ripetiti la paella! Te! Siasciti! Me! A so che sei innamorata! Capila se che ciaff! E accorti che la chiesa della tu! La tu dota! Ma te d'accordo! La tu dota! Che le uscino! Un chafferra che c'è la violazione del domicilio! Giusto? Sì! Sì! E poi il Dio è bello, Leo! Non lo scorda! Leo! E no te! Che te! Te c'è sul tempo un scopo! Pari te, la donazione di Leo! A c'è un furtesso, un grandesso, un bevelexo! Ti capisci, eh? A te capisci! Sta tranquillamente! Pleggio! Quando te lì lì ha finito la superta e la scappa, ti capisci! Travestita e mandata la marina, sì! Tu non ci sapessi! Presenti, ma la porta ha commesso, dovessi mandare la mamma alla comacina! La vuoi dire la sua fiola! Se lì la fiola lì ha caduto qualcuno, che la spiegherò con se sei lì e il tuo padre è partito! Quella un piso la comina, tal se! A te ponche quell'uomo, qui c'era l'altra sprega, qui c'era... Tio, va a porta! Ma no, aspetta! Non fa aspettare la mamma, che non sta bene, ma è sta bene! C'è servo anche a te! Pumiamo la comacina, e te clamidati i mandati, per preparare la valigia e tutti gli supporti! Mi ha detto che il colonnello sagresto mandare! E quanto c'è il supporto? A Mont Sole Matteo anche a me! E buonanotte! Ah, e non soltanto a Mont, eh! E anche a te la neva! Te... Te hai buon come amico! E te... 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 Oh, c'è grazie! Ma... Ah, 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 c'è proprio... Grazie! Ma è che buon amico! Ma adesso fa da misteri e da svelto! A Cureta! Guardi aria, aria! Che credo è... A què tra poco, al torno loro! Via, via! Forza, sbiga e spingiacci nella porta, e anche qui c'è che è! Da una spazia contenta! Ma contenta che? Cazzate! Quindi... Anche, tutte le tue, A què? Anche, Ehi! Anche, alle bine! a fa moà di ven! Che vuoi nasi otitì, però... O, med! non accadeva mai? te l'hanno riserci bene cosa vuoi? ho conosciuto un petto per mettere la testa non l'ho fatta però hai tanto per cavo che comprovi? beh, ho cos'è la faccia la manderia come me fa curare ma fortuna che hai mai incontrato la grazia dal dico alfabeto questa signora che l'ha e ce l'hanno riposto ma un po' le metti qui ma è solo che fu stevon e sei bella adesso? perché non tengo la vita mi chiamano abbandonato perché non tengo la vita mi chiamano abbandonato se ne cusca di perdere la ricetta è la mia bella se ne cusca di perdere e del riso di trovare se ne cusca di perdere ma tu vuoi? se ne cusca di perdere che hai che vei vanno che ne vanno perché se ne cusca di perdere somn residence ma troppo che bastano la gara, tu perché non capirlo? Mi sveglò! Moda buona! T'all'è destituoci, mi sveglò! E per la forza cosa mi senti bene? All'ovesta persona, a rissegono, la persona più affamile, più buona, più bella! Se l'avete? Lei n'estaci perché l'avete? T'all'è destituo? Non c'era infortunata, a un'invidia che mai! Le cose! Non partaglia! T'all'è anche a parlare, senza permanda, senza formalità? Se, te fio, resta d'ora, andai sulla maestà! Vogliamo seduzionare il voto, visto al dono? Se cosa fai? Ecce, a piena di pazienza! Se lui è, un dio di uman bel, arpetta, come impresta clon, carameus, e che schiusa questa voia troppa grande! Ma, quel che gli scadrini fa sarà un regimente, ma lei non riguarda niente! Parvò, e fa un'eccezione! Ma le quale stancatez, tempesta delusione, no? Ma se ti fai sì, quanto un po' è com'è, com'è, ma il coraggio! Ma lo so! Ma te, con il coraggio! Queste quelle, le mie insonità crampano i forzi! Ma me, avevo spianello strade! Allora, a me di snocci, su un tunese! e su un po' è com'è! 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 La sua mazza, me e vai! E buona lei! Non fare il paio di un tristeo prima che la pastrici e la pastrici e la pastrici e la pastrici e la pastrici che guai, no? Forse è l'ora che un idolo che un dio! Allora, te ne c'è! Am so da rassegniere! Svitela qua! Svitela! Me, non resiste! Me, a madronda! Ma non c'è un sacco? E me la pazza! Ma si vada! Ma la racco, anche io! La saboretta più bene! Belli con te! Vod con una testa e cor! La vera che si ha fatto dal mattino le amore! Ma se la dormi e ti vuoi sapere! E come me! E come va! Ciò! avevano una paradisi! Sapevano un buce piò? Un'altra cosa! Confei vado il cugnè! Alcint! Alcintanese! Cos'è la rintuena? Ma che è dell'amore che c'è l'amore indovinello! Un'altra cosa! Un'altra cosa! Un'altra cosa! Augiosa impeguita infini un'altro un'altra cosa! Vado a te, vado a Leo, scurri te. Ciao, va bene? E anche a me? E anche a me? Alla porta, le cuore alla mia signora. Ma ecco. Alla ripiò? Ma no, tanto con voi. Per sé che ci stai breve? Poco contenta che sono. Ma adesso per la cadere, non avrà nessun figlio. Da due e mezza parola. E faccia di mezzo, tempo stai. Se non doi, tra buona donna. Ui, tre maioci. Forse, forse, tra buona donna. Vedi che ti chiede la pobra che è? Se posso fare qualcosa. Per la guerra. Anderà, la vuoi dare la sua giovinezza. A casa di una sposa, una cimata? Oh, ma ridi un niente. E' la castella. E' da fuori di Pia. Come la fai? Ma la puoi? Ah, ma. E' che si asciuta. E' una asciututa. Dico, aspetta. Che ridi? Però, sai che è più presto? Che l'amo un po' più occa, donna. A farlo presto, va bene? Certo, qui è. Tu guardi. Pronti là. Che bella compagnia è? Ma c'è. Forse il Sir Camobot. Un bella capitana. E' il Sir Calacomagia? E' fa' essere. Ma l'è che è ora. Il Sir Calacomagia, non? I你的 hand, non? Voi per riva un po' a per riva un trovo e da per rito un po' Funti una chissà tutta cosa è patata, cosa è innamorata E se no a sarnire dalla vergogna c'è sta meuta da matto E per quanto sta più niente Beh, non so, però non so niente E lui mi va là Ecco chi dù che arriva Ma lì, ma lì, l'ha niente però la bifia l'automasia E che Dio che l'ha fatta il doni Vedete che c'era la Dio posa piena C'è un po'? Eh? Non ti faccio bella staldoni Ma che rispite da Diovi? Un Dio di Sèo? Sì La Firocomasia Un mandala su ma Non rispite non sono lì per portare se battere Dai, palestrone, sbretti Ci ha potuto il Brudel Fate il teccar del Nore e Giulia Salerno All'è, alti, partata Eh, sbretti Forza Se te mi faschierete Ah, io no, ci sono da voi Adè, ma Clare Ah, c'ho Questo è quel che tu sei ed, quel che tu è troppadoni Ma il cuore non si comanda E la veste dalla casa C'ho meno da te, eh, qui mi aspetta E è qua Basta, Brudela E basta su questi piedi Tenti bene Ma il maestro chiesa Ascerà più contenta E con c'ho la mandala tu ma Riberisco Palestrone Comandi Calgalore in quel Sode Filocomasia Gipò La vostra amare, la vostra sorella Vi manda a salutare Grazie Eh, a te, eh A te che gli apprescia Che vente sarei buono A venga, a venga Però le propria parfumote Ah, c'è una buona fiora Sanne buoni Sanne buoni Sanne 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 Alla c'è stonche qua Un uomo Un uomo Che dà un'allegria Ma un snorvdiver Che dà una forza Am sinto un'orfanella Vai tutto Ma dai, non smettla Anche la fai Fac forza Un'imbaccia Asso mai quel che patesse E me Am patesse anche a me Buona cor, buona testa E un fle E un uomo Un uomo Un uomo Ma non siate Non siate Ma non siate E un uomo E un uomo E a me che piazza anche me tanto per metterli un tubo bello al cuore tanto le fiei ciappi sapete cio oh ma c'è andato a tradire cioppi colma quel vai tu un bicicletta d'acqua ma ma adesso che l'acqua e basta che la cosa c'è per fiei io non piste niente leo mi spettrofate che cioppi guardate cioppi cioppi a via c'è la botte cioppi a via cioppi cioppi a via cioppi cioppi a via cioppi ma non cioppi a via cioppi no no te te la temi e vedeschi per te spirito della casa a cioppi a dio schiari fratelli nella gioia di servire dai spruiti devon porterne un spughe non fai patacca dai ma io non chiamare o non lo so ma cioppi a via cioppi ma l'hai ancora vedete? l'arrivo meno male hanno insonni? ma chi è contento di una seda? sta buona dai ma ciò? ma ciò succede? che è il burtello alla spalla come ha? ci basta toh spieghiestemi toh mi ha detto che se tutti sti righieri che si portano via i girati a vedere un frighieri qua e dice per chi vuoi? la roba l'hai da me? ci ma? hai dato un peso? ma la senta a me? hai dato? so, beh non ce la parola a soh ciao a tutti addio andiamo a mettere qui che me è ovviamente qua me è piccolo polinice a soh che mi sceglievo me è assieme a me ma la riconoscenza che ho per favore è grande che se fosse per me me è avvenzato perciò fa coraggio eh ma sapere scuttare una donna invece di un eroe me è un vero affidale te fa sempre tutto vario eh ma la volontà però dai ti ti aspetta eh vado vado un tocco andai addio addio al coltello palestriore e poi si scrive a me di spade a me di prumè a per prumè parola di colonnello greco che me è assomente buono i capelli capi bene o capone capone eh al capone magari qualche anni ce l'ho più su ma sopra la pentele che ti aspetta a me ora che ti aspetta a me ma che ti aspetta un po' no ma mi ti dico che il piccolo polinice non ho senza parola o magari ti dico che ti aspetta a me e tu ti aspetta o va bene ma purtroppo ormai l'hai discesa mmm fa po' ma mi segnerò e stanno bene va vai oddio c'ho una volta d'avvolte le proprie complicelle me per più di lei che quelle le più adattori e visite il terverso nemmchè mocio pazienza adesso ho la pensione di appuntamento di appuntamento di appuntamento che ti aspetta che la una boia che mai la due che da te drogi che non già ti aspetta avac ma ci preglie che tu mani bello adesso che te che la che tu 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 ti porti? ti porti me? spitego cos'è? ti ha dei idea? no, ma prego mi piacevi a te una fustalina bene sti pur caccio tata ci danse venda mi mai, eh? ma no, e l'icra mi manda c'è me zò, bordello, zò ma spita che spito e bo spieghese un no di zò, bordello, ne porti ma stai una parola, no stai un po' stai, stai un po' e lì c'è Marbeo e te ducirti, bro, porc, eh? te ducirti te duciris alì, ciao oh, basta, adesso un'esame, buccia, basta stai mai qua di sotto, adesso e, eh, vota il zò vota il zò, stai ugualo per saprare ma no, perché stai un po' e va bene e va bene scordò ti pensi con l'hanno detto che era veda sai cosa aveva me? una ditta su selva che penso? e tu d'accordo? eh? se? te però ti prometti che se me fai andare se tu andai in tira te vado si vuole e te ripenia intesi? tanti vendi te capelli e te ha dato una parola ogni frattempo non c'erano tutti i capelli adesso che tu ti dirai da me che i tanti vendi hanno scelto sette gore e te per che sono? con non c'erano io allora adesso starei per sotto eh? un'altra frustadina è buona se non è eh? grazie ma pega ma pega ma pega allora vedi se no me la taglia no no tchapa tchapa per pensare da me allora entra nel mezzo il bratello e la chatona vedi un po' poi va perché c'è tutto un dolore svegliere va in inglese e apporti la promessa sul premio i tuoi attributi no dubita no dubita no dubita parti a casa por dentro grazie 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 或 provoc trazzo diciamo diciamo come diagrammumi io c'è la ah tranquilla i non ne sono i pallini che regla siamo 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 ändern che cosa ti dico a te? Amor, pensa che appena che sei qui sei chiamato la pastella e mi pensi a pensare a quella che sei come chiamato e sei dunque a suo bec e coglione e mamma tutto il corpo d'un schien tutto il corpo appassione il fiorello non sembra in molle di pregui ma si fa più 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.